Il 21 giugno, oltre a celebrare il solstizio d'estate e la festa della musica, è stato anche il Go Skateboarding Day, giorno in cui gli skater di tutto il mondo condividono l'entusiasmo di avere una tavola sotto i piedi con cui sbizzarrirsi in trick adrenalinici o semplicemente per muoversi. E anche Jesolo non è stata da meno, perché proprio allo skater park si sono radunati skater provenienti da tutta la regione per divertirsi e fare comunità. Abbiamo organizzato un evento dove faremo del free skate, skateranno liberamente, ci divertiremo, poi faremo una specie di contest dove verranno premiati i trick più belli e ci riuniamo tutti quanti per condividere questa giornata di festa. C'è gente da Bassano, Vicenza, Treviso, dalla provincia fuori Jesolo, è bello, ma gli skater sono fatti così. Noi siamo cresciuti con queste attività, con una tavola sotto i piedi, questa è la nostra passione, è bello. Festa dello skate, ma non solo, perché l'associazione Jesolo Skateboard Academy, affiliata alla Federazione Italiana Sport Rotellistici, organizza nel corso dell'anno dei corsi e dei camp appositi per avvicinare allo skateboarding anche i più giovani. Uno sport sano e all'aria aperta, lontano da joystick e console. Il nostro obiettivo è proprio quello di portare questi ragazzi in mezzo ad un'area verde, all'aria aperta, fargli fare delle attività che magari durante l'anno non fanno mai. Noi organizziamo dei corsi di skateboard tutto l'anno. Adesso abbiamo finito i camp estivi qui allo skate park dedicati allo skateboard e faremo a luglio invece dei camp direttamente in spiaggia, tutto il giorno in spiaggia, dedicati al surf e a tutte le attività con una tavola però che si fanno in mare. Quindi sarà 100% acqua, 3 settimane lì. E poi a settembre torneremo di nuovo qui con dei camp e i corsi di skate. E cerchiamo di coinvolgerli in questa nostra passione dello skateboard, soprattutto perché dagli 8 ai 10 anni è l'età importante per l'equilibrio per un bambino, quindi sono gli anni in cui bisogna sviluppare tutte le attività di equilibrio e di coordinazione.